Lo sai per un gol Per un gol Per un gol La mia vita In fondo lo so La centramente lo sai con l'inferior Infinita Vado tutta sola Vado tutta sola Ritro 5-15 Penosam po momke Crecem Noi Noi saremo vinerat Noi saremo vinerat Si uzbudin pret bud A mi sam non so perché ma perché sono piaciuto 16 bracola si vede Scusi Scusi C'è un choc si C'è un choc? C'è un choc Fai solo per il mio vlog Scusi C'è un choc C'è un choc C'è un choc C'è un choc C'è un po' c'è l'Italia è un grande mondo, la terra è un paese, l'Europa è di capa Ciao per il vlog Grazie a la nostra sponzora, grazie a la nostra sponzora che ti obmogucia il parkingo 4600 dinari Non è necessario giектare Detしまo Dior VieCI Viene Viene Guardate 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 site Guardate Sì, siamo stiucati! Con il numero 18, Arte, Redis! Con il numero 19, Teo! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!